Buongiorno, sono Nicola, vorrei augurare a te e a tua famiglia un felice anno nuovo e un felice anno nuovo. Ciao! Buon Natale! Buon Natale! Tanti cari auguri di buon Natale e di un felice anno nuovo. Ciao! Tanti auguri di un felice e veramente sereno buon Natale. Un abbraccio a tutti quanti. Ciao! Tanti auguri di buon Natale a tutti. Felice feste a tutti. Ciao! Tanti auguri di buone feste a tutti. Ciao a tutti! Siamo un felice Natale molto buon Natale. Ciao! Buon Natale! Tanti auguri! Buon Natale e felice anno nuovo. Tanti auguri di buon Natale e un felice anno 2018. Tanti auguri di buon Natale e di un sereno 2018. Auguro un sereno Natale a tutti e un fantastico 2018. Tanti auguri per un sereno Natale e un felice anno nuovo. Ciao! Buongiorno, vi voglio un gioio Noël. E io vi ringrazio per il lavoro di buon Natale e vi ringrazio di buon Natale. Buon Natale e un felice Natale. Un saluto a tutti e un saluto a tutti. Tanti auguri di buon Natale e un felice anno nuovo. Ci si vede l'anno prossimo. Un augurio di buon Natale e un felice anno nuovo. A tutti i pescatori e a tutti gli amici della Colbic. Auguri a tutti. A tutti i pescatori e a tutti i pescatori e a tutti i pescatori.